Buongiorno ragazzi, oggi facciamo streaming di Monopoli Ciao a tutti Allora, io cosa mi prendo? Allora, mi prendo la macchinona Giochiamo Questa è il momento perfetto per giocare a Monopoli Non va bene, non va bene per niente Puoi fare, la vuoi comprare? Sì, comprola C'è un po' che cannonata che gli tiro io Teniamo i dadi Sette Panettarina È vero, anche prima ho fatto sette Oh, è imprevisto È ora di scoprire se sei infortunato o no Ah, che Puoi pagare cinquanta monete Buona fortuna Stupio Stupio Vediamo se la fortuna è dal... Un'altra carta da prendere Cassato di dieci monete Non compro niente oggi Agita i dadi e vediamo cos'è in serbo per te il destino Un dadi ha proprio fatto la scivolata È vero Ti interessa acquistare questa proprietà? Eccellente Buona fortuna Buona fortuna C'è la macchina Oh tutto In carrozza Oh, una stazione Bene Giochiamo Che destetta Ah, in prigione No No Tiriamo i dadi Facciamo una pausa No, ma dai Non ci credo Ti sta bene È il tuo turno Bye bye Questa proprietà È alla ricerca di un acquirente Sarai tu Pago, vai Io pago È il tuo momento Vediamo se faccio il dog Magari No, no Non arrenderti La perseveranza Oh, mi devi pagare Sei a casa Forse è ora di gestire il tuo portafoglio Non credi? Il termine è la capire È il tuo turno Doppio Bene Doppio Mai denaro sufficiente per acquistare questa proprietà Vuoi fare un investimento? Giocchiamo E' un gatto più grande della macchina Hai ragione La banca cerca un investitore Chi sarà il fortunato? Questa vendita si fa interessante Guarda un po' Quanto offre te? Ah, hai rinunciato te Ah beh Mi è venuta bene Buona fortuna Abbiamo uno spettatore che ci guarda Anzi, due Ma devo pagare di nuovo Ma dai Spero che mi vada bene Sì, ma sì Si, si ha comprato Ah, sono quelle care queste Questa proprietà è in vendita E' ora di diventare un proprietario 124 Vediamo se offre ancora Steregire Sì Sono come Direzione No, hai pagato di più Puoi acquistare questa proprietà, cosa vuoi fare? Oh no Giocchiamo Sei davvero sfortunato No Ma dai Tiriamo i dati Saliamo sul treno Non puoi sempre scegliere che cosa ti capiterà E' la tua occasione per possedere una proprietà immobiliare Sei pronto? Il tuo turno inizia ora Sicuramente volevi usare i tuoi soldi per qualcos'altro Ah, finalmente mi paghi Prima volta forse No, in verità è la seconda volta Buona fortuna Provesciato la macchina Ti sei fermato su una proprietà libera Puoi acquistarla? Ma si, la compro Eh, mancherebbe l'altro verde per andare bene È il tuo turno Spero che tu ti senta fortunato Guarda Stata bene Yeah Giochiamo Giorno di paga Oh, sarebbe a star via giusto Buona fortuna Buona fortuna Non hai denaro sufficiente per acquistare questa proprietà Eh no Devi metterla a vasta per forza Devi offrire Abbiamo un vincitore Questa città Tiriamo i dati Sei La banca cerca un investitore Chi sarà il fortunato? Allora Scambio Se c'è una domanda Ci sarà un'offerta Questa città Non è mai stata tanto bella Mi dai una sì o no? Sì Ah no, ma queste qua sono Ho sbagliato io Sono tutte No, no, niente, niente Ho sbagliato io C'è ancora una da vendere Quella azzurra Mi piace come hai sistemato questo posto Una vera fortuna È il tuo momento Ebbene, farò tu Eh, vedi che manca quella lì Ti interessa acquistare questa proprietà? Il tuo turno inizia ora Le soldi agli avversari Ciao No, perché sempre a me? Agita i dati Questa proprietà è alla ricerca di una piretta Sarai tu? Non è che mi servisci molti soldi È il tuo turno Incredibile Dolce casa Che ne dici di apportare qualche miglioramento? Otto Cosa dicono le carte? Guardi una carta Guardi fino al parco della vittoria Questa proprietà costa troppo Trova un modo per aumentare i tuoi fatti È carissima Questa è offrire Ottimo investimento Andiamo Forse dovresti gestire il tuo portafoglio Niente Questa è mia Le persone di successo creano la propria fortuna Le carte Andate in prigione Senza passare a dar via Bene A posto Beh almeno mi sono così soldi senza di taglio Eh sì Ok Buona fortuna Qualunque cosa accada Ma dai Mi cassa 200 monete Bene Vediamo un po' Vediamo cosa da scambiare No Niente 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 Sì niente posso scambiare Eh no ma non c'è niente Tiriamo i Beh niente Giochiamo Eh bisogna comprare Bene Siamo al via È il tuo turno Cosa è il doppio adesso No Sta per succedere qualcosa di bello Eh questo prende una carta Hai pagato 50 prima e 50 adesso A posto È il tuo momento Guardi 8 È la tua occasione per possedere una proprietà immobiliare Sei pronto? Oh un ruolo completo Ma benissimo È così che si costruisce un patrimonio Oh che ancora una casa Quanto costo È una borsa E cennette Fine è tuo no? Ok ho costruito Due case su ogni ora Il tuo turno inizia ora Devi pagare questo giocatore 44 a me Dai Eh capita Agita i dadi e vediamo cos'è in serbo per te il destino Guardiamo un po' dove vado a finire Doppio Mie Dieci Mi piace come hai sistemato questo Beh bene Questo che è mia Oh All'altra Questa è quella gialla Offro 10 Ah beh sì Però forse al 260 Va bene vai Ah proprio dietro di te È ora di scoprire se sei fortunato o no Vieni via la tua Ah è la prima È ora di diventare un proprietario È una cosa che ti interessa Se vuoi Ah no Ce l'ho Ce l'ho anch'io Cioè ce l'ho io L'altra Rosa Fermo scambio Com'è Qual è la tua offerta? Allora vedi C'è Vedi Aspetta Vuoi quella rosa? No Su quella rosa devi costruire No vai sul mio Sce lì Sce lì Con la rosa Eh A E dammi il valore normale 140 Aspetta Il commercio è l'anima degli affari Ah c'è Dai È gruppo completo Adesso per mettere una casa devi schiacciare questo qua dietro Certo Puoi metterne una per ognuno Può essere Esatto Ah non è di nuovo No costa 100 una casa Non è di più di nuovo sufficiente Ok fai Torna Giochiamo Sei a casa Forse è ora di gestire il tuo portafoglio Non credi? Benvenuto a monofono Calmati Qui non può succederti nulla Sì Sì Sono il partito Ma dai Possiede già questa proprietà È ora di pagare l'affitto Sì Tu puoi tirare ancora a costruirci una casa Il tuo turno inizia ora A volte bisogna pagare il prezzo Buona fortuna Le stazioni ferroviarie Sono il cuore Adesso compro una casa È il tuo turno Hai la fortuna dalla tua Doppio Nooo Vabbè 8 ma è poco Questa città Agita i dadi E vediamo cosa è in serbo Per te il destino Doppio Il doppio del doppio Ok fai ancora un doppio E non mi rende più giovane Buone nuove Mi rende più giovane E' arrivata bene Ancora costruire se vuoi E' successo qualcosa di brutto Fa dicendo a me Come puoi farlo costruire Giochiamo Non è il posto più bello da visitare Ma almeno sei al sicuro Casa dolce casa Che ne dici di apportare qualche miglioramento? Aspetta, voglio andare a costruire Congratulazioni O vuoi farla o vuoi metterla? Aspetta, metti allora Ben fatto Che bello il treno Puoi acquistare questa proprietà Cosa vuoi fare? Cosa vuoi fare? Metto all'altro Vediamo chi lo vuole Ocro dieci Dai, te lo lascio Tu sì che sai come si fanno gli affari E c'è anche l'altra rossa Ok, paga Agita i dadi E vediamo cos'è in serbo per te il destino Forse dovresti gestire il tuo portafoglio Allora, scambio Questa città non è mai stata tanto bella Ti ha società elettrica Questa città Qual è la tua offerta? Va bene Anche se ci rimetto un po' E la mia vale 2,40 La tua vale 5,50 Prodi, va bene a te Se vuoi costruire Se vuoi avrai i soldi per costruire Va bene Giochiamo Ah, è tua Mi piace come hai sistemato questo posto Mi piace come hai sistemato questo posto Qualunque cosa accada Non fermarti Misarta Oh, ricevete 100 monete Fine tua Dai Per adesso Bene Stai città Tiriamo i dati Prosa insieme Versare 50 monete Mannaggia Non ce l'hai Fai X Da ricotecare Ricotecare questo Ah no Devi scambiare Ah no Devi scambiare Ah no Devi scambiare Eh, solo di scambiare Non c'ho solo il tetto Se c'è una domanda Ci sarà un'offerta Allora Allora Guarda che do Do Mettiamo 200 Cosa vuoi scambiare? Guarda Siamo 28 217 Il tuo turno Inizia ora Non puoi sempre scegliere Che cosa ti capiterà Vabbè 25 Dai È il tuo turno Eh, a me va sempre bene Vediamo se la fortuna È dalla tua parte Andate fino al via Adoro quando i soldi Mi vengono incontro Vediamo un po' dove ho avuto a finire Sei a casa Forse è ora Di gestire il tuo portafoglio Non credi? Buona fortuna Non arrenderti La perseveranza È la chiave del successo Vabbè Paghi 90 Proprio costruire Giocchiamo Buona gara Puoi mettere le cassette sulle rosse Eh sì Cosa dicono le carte Che costo prendi una carta Vabbò Una da moneta È il tuo momento E decidì investire in questa città A volte bisogna pagare il prezzo Allora costruiamo Allora costruiamo Abbiamo abbastanza soldi Questa è 150 la casa Vedi No è 150 No è 150 Buona fortuna Buona fortuna È il tuo turno È il tuo turno È il tuo turno È il tuo turno Oh mamma mia Benvenuto Benvenuto a monopoli Ah qua lo voglio mettere Giochiamo Devi pagare questo giocatore Ho tanto Ok Il tuo turno Il tuo turno Inizia ora Vai vai Spero che tu Ti senta fortunato Mica costo prendi una carta Ma dai Non ho soldi Devo far mancare Non posso neanche scambiare con te Devo fare bancarotta Non ho soldi per fare i lavori Ma è incredibile Sì Abbiamo fatto secondo su due Va buco Niente ragazzi Vi ringrazio per averci seguito Ci vediamo al prossimo streaming Ok Ci vediamo al prossimo streaming Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao Ciao a tutti Grazie a tutti